Il testo è tratto dal libro Quaderni del 1944 di Maria Valtorta, edito dal Centro Editoriale Valtortiano. 1 luglio 1944 Preziosissimo sangue, sabato Ieri non ho scritto, perché ero in agonia e Gesù mi ha lasciata riposare e soffrire. Dice ora San Giovanni Io, testimone, vi testifico che il Cristo Gesù, per averci amato sino ad odiare se stesso, poiché per amore di noi si è dato in mano degli uomini e della morte, Egli, il Vivente Eterno, ha effuso tutto il suo sangue per noi. Io ve lo testifico che ho messo i miei piedi sulle impronte lasciate da Lui per le vie di Gerusalemme, e che sotto la croce ricevetti sul capo stille del suo sangue, Sangue e acqua, vidi colare dal costato aperto, E tutto di sangue fui tinto, Quando lo staccammo di croce, come grappolo tanto maturo, Da essere aperto in ogni sua parte, E colante umore, per farne vino che inebria e ristora. Coloro che bestemmiano, dicendo non essere stato il Cristo vero Dio e vero uomo, Per pietà dell'anima, Loro cessino di bestemmiare. Nulla impediva al Verbo di Dio Di apparire fra gli uomini, Materializzando il suo divino spirito. Già uomo fatto, Adulto, Apparso per prodigio fra le turbe, Per ammaestrarle nella perfezione della legge, E redimerle con la parola. Nulla ancora poteva impedire al Potente Di non soltanto materializzare il suo spirito, Ma di renderlo in tutto simile al nostro, In un corpo munito di vera carne, Vere vene, Veri nervi, Vere ossa, Vero sangue, Conoscendo che per la parola gli uomini non si sarebbero redenti, E che per la giustizia era necessario un sacrificio. Gli angeli si sono materializzati, E così facciamo noi, Quando dobbiamo apparirvi, Per divina volontà. Sangue hanno gemuto particole e simulacri, Per scuotere i vostri dubbi e le vostre indifferenze. Ma perché la negazione non avesse scuse, Ecco che egli volle divenire piccolo germe che matura, In un seno di donna, E poscia piccolo bambino che geme e sugge per vivere, E poi fanciullo, adolescente, Giovane e uomo, Come il più grande e il più piccolo fra i nati di donna. Che, in verità, Il nascere e il morire ci fa tutti uguali. Ed egli, il Dio, Non volle essere diverso da noi, Posto che per amore volle divenire l'uomo. Unicamente diverso fu nella perfezione sua E nella sua passione. E così completa e orrenda, Carne, di mente, di cuore e di spirito, Nessuna creatura patì. Ed egli per sé la volle, Essendo in verità colui che nessun castigo meritava, Essendo l'eterno innocente, Da cui attività è solo amore e luce, Scienza e bontà. Prese dunque un'anima, E con essa scese nel seno senza macchia. O felice anima creata dal Padre, Per essere l'anima del suo Verbo incarnato! O felice seno, Che portò la perfezione della sua immacolatezza, Alla perfezione della maternità divina, E riempì il suo albo della luce. Paro del mondo, Sinché il mondo avrà vita, Sei divenuto, Seno beato della madre di Gesù e mia. Torre di Davde, Perlace a torre, Torre d'Avorio, Torre di Giglio, Splendente più della luna per il sole, E si rinchiuse in te. Prese anima il mio Signore, E la vestì di una carne, Che si nutriva e si formava, Col sangue della Vergine. Ed è stupore che il rosso fosse più del rubino, Quel sangue che egli aveva preso dalla pura, In cui pareva dovesse esservi solo candore più netto, Di quello che veste il giglio. Prese carne, Poiché l'amore aveva fecondato l'amorosa di Dio. Onde si può dire, Che Gesù Cristo sia il frutto dell'amore perfetto, Posato sia il più perfetto amore. Che Gesù Cristo sia il fuoco fuso con la neve, Per fare la materia più preziosa, Sacra e pura, Che la creazione abbia espresso, E visto fiorire. E quest'anima, Come noi facciamo, Rese, Con grande grido, Quando, Consumato il sacrificio, Ebbe il cuore le vene vuote di sangue, E per mostrare che nella sua carità, Nulla si era riservato, Per il costato aperto gridò, Eccomi morto per voi. Gemendo l'ultima goccia di sangue, E l'acqua della carne estinta, A ciò non aveste a dire, Egli non era uomo, E non morì realmente. Egli era uomo, E dell'uomo che muore, Ebbe tutti i languori e gli strazi. Egli morì realmente, Poiché nessuno sarebbe vissuto, Dopo la profonda lanciata, Attraverso lo squarcio della quale, Io vidi il cuore, Aperto non diversamente, Di quello dell'agnello, Che il beccaio espone nella sua bottega, E il polmone fermo e rattratto, Dopo l'ultimo anelito. Lo spirito, L'acqua e il sangue, Testimoniano in terra, Che Gesù Cristo, Era uomo. Come la sua parola, E la voce del padre, E l'apparizione su lui, Dello spirito confermano, Attesta essere Egli, Il figlio di Dio. Non vogliate avere dubbi, Né sulla sua natura divina, Né sulla sua natura umana. Trionferanno coloro, Che hanno vinto il mondo. Il mondo, Che nega, Poiché è saturo, D'odio satanico, Non può credere, Che ci fu chi amò, Tanto da umiliarsi, Essendo Dio, Ad essere uomo, E da volere la morte, Per ridarci la vita. Il mondo si vince con la fede, E la fede vi attesta che Gesù Cristo, Nostro Signore, È vero Dio e vero uomo, E che per amor nostro prese carne nel seno di Maria, E, Nato non da potere d'uomo, Ma per divino sponsale, Morì per noi sulla croce, Dando per noi tutto il suo preziosissimo sangue, Chiedendoci in cambio solo di credere, Sperare, Amare Lui, Ed in Lui. Questo è quel sangue, Nel quale si fanno monde le stole dei credenti, E degne di splendere davanti al trono di Dio. Questo è quel sangue, Che come fiume sgorga dal trono dell'agnello, E nutre l'albero di vita, Cui frutti sono medicina del mondo, E chi sta alla sua ombra, Non conoscerà più pianto, Né fame, Né sete, Né dolore, Perché saranno finite per esso, Tutte le miserie della carne, E lo spirito sarà beato, In Gesù Signor nostro. Così sia. Così sia, Per tutti i tuoi servi, O Signore, Per tutti vieni, Sola, Detta da questa voce, Non la dimenticherebbe più, Udirlo parlare, È un riposo e una forza, Pacato, Passionale e potente, Egli è proprio l'aquila, Che porta verso il sole, Sono tanto contenta, Che proprio oggi, Che proprio Lui, Abbia parlato del preziosissimo sangue, Del quale io sono tanto amorosa, Tredici anni fa, Avevo fatto l'offerta totale di me, Proprio nella festa del sangue di Gesù, Non mi pento d'essermi data, Potessi tornare indietro, Anche ora che so cosa vuol dire essersi data, Lo rifarei subito, Per la mia generosità, Non ho che quella, Dio mi usi misericordia, E alla povera formica, Dì a ali, Per salire a Lui. Grazie.